Elsa! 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 Papà! Ti devo dare una notizia incredibile! Anch'io devo darti una notizia! Mi hanno presa l'Inkika Vicky Show! Per cantare davanti a un pubblico ci vuole mestiere, ci vuole qualità e tu per questo hai me! Ragazzi, va bene lo bacio? Ma dove mi avete portato? Teo, ti tocco! Sono io, ti tocco! Nome d'arte, giusto? No, il mio cognome! Ah, il tuo cognome! Sei l'uomo della mia vita! Dimostralo! Perché una cosa me l'hai insegnata, il valore della dignità! Ma mica mangi con la dignità, carino, sai? Vieni che te la faccio vedere la mia stanza! Ciao! Ciao! Ciao!